Vesù il sol Ruggo, tento, ruggo, civillo M'è la testa sotto? Eh, la testa sotto non c'è la mia, ti ricorda? Dole, dole, dole Esci, esci, dole Popoli del mare Ne brutti e ne belli Il popolo del mare Ma forse è perché sott'acqua non hanno la colorazione Ah, è possibile Anche se la Veronica è lì prova a darsi un po' di colore Non siete né bianchi né nieri, entrambi, siete bianchi e neri Vongole Vongole Un rumore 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 Evacua, evacua, evacua. Evacua, evacua, evacua. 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 Evacua. Evacua, evacua. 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 Grazie a tutti. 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 E finisce qui allora.